Quanto tempo occorre per consegnare una lettera? Parliamo del servizio postale, anzi del disservizio postale, quello di Poste Italiane, che non riuscendo forse per incapacità organizzativa a smaltire la corrispondenza, crea malumori e proteste da parte dei cosiddetti utenti che si affidano a Poste Italiane. Un disguido che sa di pressappochismo e mancanza di rispetto è quello segnalato dal signor Gioacchino, un agrigentino che dice di essere molto adirato e spiega il perché. Il 6 luglio, quindi circa un mese fa, ha spedito dall'ufficio postale di Fontanelle, il quartiere a nord di Agrigento, 10 inviti di matrimonio, di cui 8 con destinazione Agrigento città. Siamo arrivati ai primi di agosto e di quelle lettere purtroppo si sono perse le tracce. Al signor Gioacchino, che si è recato a chiedere all'ufficio postale di Fontanelle e negli uffici di smistamento di Contrada San Benedetto spiegazioni sulla mancata consegna della corrispondenza, è stato risposto che ci vuole tempo e che prima o poi le lettere arriveranno a destinazione. E allora torniamo alla nostra domanda iniziale. Quanto tempo occorre per consegnare una lettera? Ricordiamo che stiamo parlando della stessa città di partenza e di arrivo, ovvero Agrigento. Ed è questo che rende vergognosa la vicenda che giriamo all'attenzione della direzione provinciale delle poste di Agrigento, perché al signor Gioacchino possa quantomeno arrivare un cenno di scuse.